Sta per cominciare il Macerata Opera Festival 2016, quest'anno dedicato al tema mediterraneo, che è un palcoscenico operistico degno del nostro, perché è grandioso, esaltante e tragico nello stesso tempo. Iniziamo con Otello, anche per omaggiare l'anniversario shakespeariano, e perché l'opera di Verdi, dalla grande saga tragica di Shakespeare, nasce e muore a Cipro, ombelico di questo grande mare, e racconta il dramma di un extracomunitario africano che cerca di farsi accettare dalla comunità veneziana. Proseguiamo con Norma, che sembrerebbe non avere nulla a che fare con i caldi lì del Mediterraneo, visto che siamo nella Gallia barbarica, ma Bellini è siciliano e quanta medea c'è nel personaggio della protagonista. Infine Trovatore, dove le tragedie, le fratricide nelle terre d'Aragona vedono movimenti migratori di popoli, di cui l'emblema sono i Rom di Azucena, del resto Verdi stesso avrebbe voluto intitolare l'opera La Zingara. Quindi africani, Rom, i barbari, etnie in movimento, che è una caratteristica tipica di questo grande mare, luogo di incontro e ahinoi di scontro. Mai ci saremmo immaginati che gli eroi che si immolano su questo palcoscenico e che sono i protagonisti delle nostre opere avessero dei discendenti così numerosi e così simili per destino come sono quelli che stanno attraversando i nostri mari in questo tempo. Inoltre tante iniziative nel Festival Of che riverberano i temi grandiosi e significativi del nostro Festival. Grazie. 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 Grazie a tutti.